Abbiamo scelto quest'anno di inserire Gracias a la Vida perché quest'anno, lunedì 17, sono 10 anni che Andrea se n'è andato via e lui amava tanto questa canzone. L'ha cantata l'ultimo suo concerto all'Anfiteatro di Cagliari. L'ha cantata credendo in questo testo che ringrazia la vita per tutto quello che ci dà. L'ha cantata come se dovesse ancora vivere 100 anni, invece da lì a 15 giorni la vita l'ho abbandonato. Grazie alla vita e grazie ad Andrea. E adesso un'altra storia. Quando noi abbiamo iniziato a inventare Itazenda, diciamo che Itazenda, essendo di Sassari, non è che avessero tutta questa grande conoscenza della lingua sarda, del logudorese, quindi all'inizio ci siamo rivolti agli esperti, uno dei quali era ed è Piero Marras. Quindi noi abbiamo mandato a Piero Marras delle melodie, le nostre idee, le nostre intenzioni bellicose, e lui ha scritto 4-5 testi dei primi dischi, del primo disco, che sono quelli che poi ci hanno dato, diciamo, la benzina per andare avanti, sono state la nostra fortuna. E uno dei nostri cavalli di battaglia, che si chiama Carrasecare, che ci ha dato una grandissima visibilità, una grandissima soddisfazione, è una canzone scritta da noi ma con le parole di Piero Marras, e noi oggi lo abbiamo obbligato, invitato volevo dire, perché non è vero che i sardi, gli artisti, i musicisti, non siamo amici, no, ci sentiamo spesso, e quindi eccoci qua, vediamo un po' cosa succede. Cosa vuoi che succeda? Ma niente di male sicuramente. Una cosa direi molto bella. Non mettetela su YouTube poi. È dai tempi di A Concordo che non facciamo una cosa insieme, no? E anche in nome di Andrea, che è stato partecipe di A Concordo, mi fa piacere ricordarlo. E per cui insomma penso che la Noventuro penso che la Noventuro possa nascere di nuovo questa voglia di stare insieme, perché la musica è una cosa che unisce, per cui siccome ho condiviso con voi momenti, poi con Andrea non ne parliamo, allora abbiamo deciso tutti insieme, sì, a Noventuro facciamo una forza comune, Tottu Varis, come non riesce a fare la politica, noi riusciamo a farlo, insomma. Deus, se sincera, Deus, fatta bisera, casa manzano bollasso sa vita e mi canno, casa manzano su mondo a fanculo che mando. Deus, versi d'oro, fa che mi morrere come chi morza viene, sosanzoneros brincando. Tanto
siccome questa canzone parlava di un ragazzo che si voleva suicidare, invece poi gli amici lo hanno aiutato dicendogli che c'era una festa di carnevale e non doveva suicidarsi, speriamo veramente che Equitalia vada via e quindi nessuno si suicidi più, perché oggi la Nuova Sardegna era bella, eh? Ciao, grazie di cuore a tutti, grazie di cuore. Piero Marras!